4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4, per destra 5 lunga, destra 5 lunga, dosso, 80 scende, e attenzione, sinistra 4 sconnessa, 50, dosso, subito destra 4, attenzione, 60, 90, sinistra 4 sconnessa, 40, taglia, destra 4 scende, non tagliare, sporca, destra 4 non tagliare, sporca, in destra 3, al rail, 60, sinistra 3 sconnessa, sinistra 3 sconnessa, per sinistra 4, in destra 4 su ponte sconnessa, 80 sale, e attenzione, barriera, entra a destra sulla piazzola, entra a destra sulla piazzola, per destra 5, in destra 5, in attenzione, sinistra 4, e stai a sinistra per bivio a destra, stai a sinistra per bivio a destra, 80, destra 5, 60, sinistra 5, per destra 5, sinistra 5, destra 5, molta attenzione, dosso subito, sinistra 2, vai piano, sinistra 2 scifola, 80, destra 5, e attenzione, barriera, ingresso sinistro, barriera, ingresso sinistro, destra 5, 40, e sinistra 4, in destra 3, sporca, destra 3 sporca, 20, dosso lungo scende, e alla casa, sinistra 4, attenzione, barriera, ingresso destro, barriera, ingresso destro, destra 4, e dosso, 60 a vista, al palo, sinistra 4, 80, destra 4 scende, 40, e attenzione, destra 4, sinistra 5, lunga, lunga, subito, barriera, ingresso sinistro, sinistra 5, lunga, lunga, e barriera, ingresso sinistro, 40, sinistra 4, in destra 5, per destra 5, destra 5, per destra 5, e attenzione, stai a destra per bivio a sinistra, stai a destra e bivio a sinistra, 60, sinistra 2, sinistra 2, 60, sconnessi, destra 3, su ponte, sconnesso, destra 3, sconnesso, 80, sale, e in fondo, sinistra 3, in destra 5, sinistra 3, in destra 5, e dosso lungo, subito, attenzione, sinistra 3, subito, attenzione, sinistra 3, e scende, destra 2, sporca, occhio, destra 2, sporca, per sinistra 4, lunga, in destra 5, 80, e attenzione, bivio a destra chiude, non tagliare, bivio a destra chiude, non tagliare, chiude molto, 20, sinistra 4, per, di nuovo, sinistra 4, in destra 4, attenzione, all'interno, non tagliare, in attenzione, sinistra 4, chiude, 80, 4, chiude, 80, destra 4, in sinistra 3, sconnessa, sporca, destra 4, e sinistra 3, sconnessa, sporca, occhio, 100, sporchi, destra 5, e attenzione, barriera, ingresso destro, barriera, ingresso destro, 80, sinistra 5, e attenzione, bivio a sinistro, chiude, bivio a sinistra, chiude, 80, la vista, dosso lungo, subito, attenzione, destra 4, subito, destra 4, e attenzione, stai a sinistra, per destra 3, subito, destra 4, e attenzione, stai a sinistra, per destra 3, subito, sporco, per, destra 5, lunga, 30, sinistra 4, in destra 3, destra 3, 40, vista, sinistra 5, per, di nuovo, sinistra 5, 100, a vista, destra 5, in, sinistra 5, in, destra 4, e attenzione, sinistra 3, chiude, sinistra 3, chiude, e attenzione, dosso, subito, destra 3, subito, destra 3, in accenno sinistro, e accenno destro, 80, fine.